Ti ho chiesto di rallentare per favore Arriviamo in ritardo Non mi importa Ho paura, fammi scendere Mi fai perdere altro tempo, poi mi tocca tirare ancora di più, è questo che vuoi Fammi scendere! E ora, pregare... qui sopravvivere per che per che per che parlarle vivere con lei il resto non importa rinuncerò a tutto quello che in me è superfluo amore ho ritrovato la tua fede ecco fatto ecco fatto ecco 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 ecco